E se tu fossi un supereroe? Che cosa faresti? Combatteresti male? Oppure... Me gusta! Ragazzi, ho inventato una nuova posizione! La pecorina volante! Uffi, io con Robin non posso farla! Oh no! Ho finito il viaggio! Adesso come farò la marina, hai moito! Amore, devi dirti una cosa molto importante. Dimmi... Vado in giro a combattere il male con una tutina aderente colorata! Oddio, sei gay? No! Sono un Power Ranger! Quale saresti? Quello rosa! Io sono Capitano America! E io sono Capitan Schettino! Oh cazzo! FEMO! Polizia! Spirri! Batatevi il culo! Ragazzi, oggi verifica sorpresa. E allora, interrogazione alla lavagna! Vabbè, ci sono sempre... No, metà video, noooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo Vedrateci lo streaming! I soldi non ci bastano. Per mantenere incantirati i nostri stipendi dovrete mettere le tasse. E' un vendiaaaavole! Minchia, aumentate! Le pensioni! Bella! Sono stufo di essere uno sfigato Se fossi un supereroe, farei grandi cose Non bisogna essere supereroi per fare grandi cose Grazie di cuore Se posso fare qualcosa Niente, non ti preoccupare Davvero, qualunque cosa Veramente una cosa ci sarebbe Oh yeah! Buono il martini! Fermo! Mi dì la borsetta! Subito! La borsetta! La borsetta! Sì, è la mia! La borsetta! Aiuto, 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 aiuto Sono io, signora! Signora, ecco la sua borsetta Grazie, caro, grazie Grazie mille, caro Se posso fare qualcosa per te Fanculo, Jacopo! Grazie mille, caro Grazie mille, caro Grazie mille, caro Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.